Io faccio voci Bella signora, io faccio voce Seiii! Cercavamo sulla cara una mia imprezzata Ops, abbiamo sbagliato Io vengo di Iran Ti voglio mostruosamente Mi piacciono i poliziotti perché hanno tanto sbatterti dentro Maschilista, io le amo le donne L'unica cosa che mi ce lo fare è che non fanno le uova Io il mondo brucierei per te La religione è una cosa seria, sennò che senso avrebbe? Tu preferisci montare i cavalli, io preferisco montarmi davanti Tu vuoi di concone, io vado con Marco Fiiiigo! E sono Mimo, Agonia Brutto Aaaaaaah Hehehehe Backstage, we're having the time All the lies will tickle, somebody said Forgive me if I seem out of nine And should we have got a gun, a gun come blow me away No, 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 no Grazie a tutti